Sotto Mont Blanc du Tercule, ecco la cima, vento, salite non banale, tanta neve, pezzi ripidi, però ce l'abbiamo fatto, dai vai, si fa giù fiumato pure. Vai Paul, corri, ma c'è da correre ancora di più. Forza, corri, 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 tanto corri, tanto, ecco, così. Appena decolato da Mont Blanc du Tercule, Inca, tutta questa salita che l'abbiamo fatta in Uncrayabu, tutto cool. Tutta questa, tutti questi serrati, si sente compo dentro il vento, vediamo in via.